Sambiter presenta come preparare uno Zambiter. Tagliate a fettine lo zenzero. Aggiungete succo di limone e ghiaccio. Stappate un Sambiter, versate e decorate con una fetta di cetriolo. Ed ecco il vostro Zambiter! C'è un nuovo modo di godersi l'aperitivo con Sambiter. Scopri tutti i cocktail su sambiter.it Sambiter, l'arte dell'aperitivo.